te. Solo io. È una storia molto lunga, te la dirò un'altra volta. Quanti altri lupimannari ci sono? Solo io. E mio zio Mason, ma se n'è andato. Senti, Tyler, non devi dirlo a nessuno, d'accordo, né di te né di me, perché nessuno capirebbe. Lo so. Vorrei raccontarti di mia madre e della tua e delle famiglie fondatrici e del consiglio, ma per farlo ho bisogno che tu prometta che nessuno verrà mai a sapere di noi. È questione di vita o di morte, Tyler. Non ho nessun altro a cui dirlo. Mi dispiace, per prima. È che... sono solo in questa cosa. Sta per succedere. Alla prossima luna piena mi trasformerò e non sarò in grado di evitarlo. Ho paura. Tyler, vieni qui.